Una vera bomba è esplosa questa sera a Napoli, e, se sei un tifoso del Napoli, preparati. Perché ciò che sta accadendo dietro le quinte potrebbe cambiare completamente il destino del nostro club. Siamo tornati con un altro aggiornamento bollente. Di quelli che fanno battere il cuore più forte e tengono gli occhi incollati allo schermo. Come sempre, il nostro impegno è portarti le notizie più recenti e rilevanti, con la credibilità e la passione di chi vive il Napoli da vicino. Prima di immergerci in questo argomento esplosivo, lascia il tuo like e iscriviti al canale per non perdere nessuna novità. Oggi, qualcosa di grandioso si sta preparando dietro le quinte del Napoli. E le voci che circolano indicano che potrebbe essere una mossa storica per il futuro della squadra. Secondo il giornalista Nicolò Schira, Amir Rahmani, pilastro della difesa di Antonio Conte, è pronto a firmare il rinnovo di contratto con il Napoli fino al 2029. Il nuovo accordo garantirà al difensore uno stipendio di 3 milioni di euro a stagione. Un riconoscimento per il ruolo fondamentale che ricopre nello schema difensivo azzurro. Rahmani è stato un elemento chiave soprattutto in questo inizio di stagione, assumendosi la leadership della difesa in assenza di Alessandro Buongiorno e contribuendo in modo decisivo al fatto che la squadra non abbia ancora subito gol. Ciò che colpisce di più è la fedeltà del giocatore. Ha rifiutato 2 offerte dalla Premier League e una proposta milionaria dall'Arabia Saudita, dimostrando la sua volontà di continuare a difendere i colori del Napoli. Questo rinnovo non solo rafforza la retroguardia, ma invia anche un messaggio chiaro sull'ambizione del club di trattenere le sue stelle principali nel progetto guidato da Aurelio De Laurentiis. E ora, tifoso del Napoli, vogliamo sentire la tua opinione. Rahmani ha fatto bene a rifiutare offerte milionarie per restare a Napoli? Lascia il tuo parere qui nei commenti e, se ti è piaciuta questa notizia, supporta il nostro lavoro con un super thanks per continuare a portarti gli aggiornamenti più caldi sul nostro amato club.